disegni, a sto qui non taglia stella e l'ora di Giuga, e l'ora. E l'ora non farà. Perché a sto qui è l'ora di Giuseppe Antoni. Giugiamo insieme. Saluti a tutti, a ringraziarvi di con noi in Via Stella, giochiamo insieme tutte le sere da Ulunia a Veneri ai Sabiantoni. Ah, e una riceve due squadre, una a conoscere forse. Allora, Pouletti, chaque manard, on peut applaudir Jean-Sébastien Lucioni, Johan Colonna et Jean-Franck, s'il vous plaît, applaudissements. Siete voltati gli infermieri, eh? Siete voltati, i Sabiantoni. Vi piacciono i Sabiantoni? Sì, ci siamo campi l'ultima volta. Bon, mais la recrue indispensable de cette équipe, c'est Joe. Hein? Joe, in una squadra di Sabiantoni, ou diamemo le Lucky Luke du buzzer. Jean-Sébastien, qual è che lascia a Joseph? Abbiamo scelto noi, eh? Ah, di sicuro. Tremendoni. Bella squadra, tu la gioca stasera contro gli studenti di Master 2 Information et Communication, Université de Corse. On applaudit Stéphane Laure, Jean-François Franceschini et Stéphane Acquaviva, s'il vous plaît. Parlateci di vostri studi, per piacere. I nostri studi? Allora, noi siamo in un Master 2 di Scienze di Informazione e di Comunicazione a Nantes Patrimonio Corso in Corti. Dunque, un master che può dare ai studenti che lo seguono la possibilità di fare mestieri che sono in giro alla comunicazione, che sia il giornalismo, che sia a Nantes a tela, a rete, e tutto è appena di... C'è francamente una possibilità maggiore di trovare un impiego dopo questi studi. E pure tu copiamo a me piazza, di nuovo. Di nuovo? Di sicuro, fate gli studi. È il nostro scopo. Sarà con piacere, vi dico. Francamente. Et puis il y a une petite équipe de soutien derrière, on les salue. Et salutiamo di nuovo a me Sabiantona, a me Patrizia Gatacega, s'il vous plaît. Salute, salute a tutti. Quali saranno i nostri Sabiantoni di stasera? Le mura sapete che una stundetta e cominciamo a giocare un qua? Raffica. Allez, a Raffica, 6 domande, più o meno facile, ce le rispondo il più presto possibile. Allez, cominciamo. Come si chiama quello che ha creato il giardino di un castello di Versailles? A qui non c'è mica musica, allora non si sente nulla. Le nôtre. Allez. Dilla. Le nôtre. Le nôtre. Le vôtre. O meio. O nostro. Le nôtre. Di sicuro, la risposta è buona. Bravo. Le jardin de Le Nôtre. C'è una reverenza. Bravi, bravi. Allez, si mangia. Voltati, le crêpes. Voltati di farina castagnina. Si mangiano schiette con brocio e con formaggio fresco, gaggio fresco. Allora, Chi i sta a due fare? di mangiare. Miacciole. Attenzione. No. Farina castagnina. Farina castagnina. Farina castagnina. No. Sono i nici. Inici, anche tanto si facevano in Iveria, bon, si facevano... Ce n'è dappertutto i nici, no? Soprattutto in Castagnice, posto che di un paese di Castagna, ma penso che i luoghi dove le digevano i castagni facevano i nici. E una di mai mangia. No, Bastiaccio no, mica Bastiaccio, no, è Castagnaggio. Aiacino no, perché avete i castagni in Aiaccio. In Bastia, di sicuro, ma in Bastia non facevano mica nici in Bastia. Ça va, 40 km, on a les voitures maintenant. Potremmo pigliare i castagni anche noi. Bon, la risposta era falsa, dunque inici, abbiamo imparato qualcosa. Terza domanda, come si chiama un dio romano di guerra? Allez, appuglia, aiuto. Dio di guerra. Le dieu de la guerre, romain. Ares. Ares. No, no, no. Allora, è greco questo. No, non è Michael, no. È greco questo.
Romano, hein? Janvier, février, Marzo. mars. Mars. C'est pas grave. Allez, continuiamo. Non t'ho cammino di varu tra Bastia e Ajaccio, chi è un loco o più alto? Giochi più di tre? Viva. Bizzaona. Bizzaona. A quanto metri? 1100 poco preso. No, wow. 906, wow. Di a voce qua su chi di a più di 1000, eh? Ma Bizzaona. Quando è l'usi bassa si ma 900 e qualcosa. Ma Bizzaona, bravi. Allez, come si chiama? A domenica non sua settimana santa. Comment s'appelle le dimanche qui précède la semaine sainte? In corso, hein? Jean-Sébastien. E Gogi. C'est le Rameau. È groge. Manca la di Gogi. No, perché se si facciano le guccette e tutto. C'era l'idea. Allora, domenica di Groge si può interpretare di noi d'un'altra maniera. No, non la pigliamo mica, risposta, no? Perché c'era... E balme. A domenica di balme. O allora di là lì in dei certi luoghi, dei certi luoghi, Ma scusate. sapete questo? Ah, quasi. Allez, l'ultima domanda di Sarafica. Come si chiama un paese che accoglie tutti gli anni a festa di Umele? Più mele, Umele. dunque. Insomma, Eh bien oui. Murzu. Murzo. Risposta ona. Murzo. E tocco a fine di settembre c'è sa viera di Umele in Murzo. Ecco. Allora, bon. Però in francese chou blanc, eh? ahí. Zero Bon, allez, punti. idee, allez. Allez, c'è la sveglia Le appena. vai, ehi. 60 punti per Castellucci, siete in testa, va. Giochiamo a varia via. A varia via, una domanda e 3 risposte possibili. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Se rispondete vi pigliate 20 punti, se vi sbagliate vi facciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E me cominciamo con i studenti. C'est vous les premiers à répondre. Allora, ascoltate. Chi a seguito di sto villare di un poema di Victor Hugo, Ce siècle avec 2 ans? Donc, si comincia così, Ce siècle avec 2 ans, Rome remplaçait Sparte. E dunque, continueria così. Sur les ruines de l'Empire Parthe, ou alors, et le monde devenait acariâtre, ou alors, déjà Napoléon remplaçait Bonaparte. Déjà Napoléon remplaçait Bonaparte. C'è mica bisogno Alors, di le appoggiare, se début ti du vuoi che rispondi. poème. Chi mi Alors, dite? Ce siècle avait 2 La ans. terza. Déjà Napoléon remplacé. Bonaparte. Ce siècle avait 2 ans, Rome remplaçait Sparte. Déjà Napoléon remplaçait Bonaparte. Basta contare, hein, perché ce siècle devenait acariâtre. Les gens partaient jouer aux cartes. Les gens, voilà. Hein. Le- Risposta buona. Risposta buona. Allora, se voi siete invitati a mangiare un cugnaman, chi garfarz, spero che lo si dice così, e cotriade, in 2 esite. Side, in Alsace, in Britannia o in Piccardia? Dila. In Britannia. Les Bretons, c'est ça. Bonne réponse. Non gli scappa nulla, eh? Hanno una cultura questi. Non, Sanno tutto. No, con tu il cugnaman è Beh, conosciuto. io Gugnaman non conosco mica Laurent. Ah, Mangio bon? che roba gorsa, via deli, boulin, da broccio. Ma un magnifico cugnaman che per me mi si pare di essere un stufa cristiano, ma boh, mai Voilà. una giusta statua. Ma conosco, bon, avete preso i 20 punti, lui conosce, Jean fatto Sébastien. parecchie volte. Ah, di sicuro, ah, sa Una fa. volta, che parecchie volte, una volta. Una volta. Una Basta una volta, volta, io- come si dice. Basterà. Allora, tocca a noi. Come si chiama l'inno nazionale italiano composto da Guido Mameli tra Bella ciao, insieme per la patria o Fratelli d'Italia. D'après ça, voi. Fratelli d'Italia, terza. Una volta di più. Fratelli d'Italia? Risposta Che buona. bello! Bravi!
1847, Guido Mameli era uno studiante nazionalista, e dunque come voi. E dunque, su canto dunque è stato popolarizzato durante la guerra e l'indipendenza italiana. E sostenitori gli studenti sono contenti. Allez, c'est un sans faute pour l'instant. L'ultima domanda di Savaria via. Cerchiamo un paese corso conosciuto per le sue cipolle e le sue reliquie chiesali. Allora, Feringule, Siscu o Ampriani? Un village connu pour ses oignons et ses reliques. Je sais pas. Usigondo era? Siscu. No, mica... O primo Feringule. Casughi Peringule. Oh. Imbattable. Le Geoffran qui, quand il est il est imbattable, mais pas tout le temps. No. Risposta valsa. E Siscu. Dirà E Siscu. Siscu. Ecco. E però a parità 60 punti. 3 in 2, bravi. Sarà giocata qui una stungetta, ma per voglio salutare, ci sono assai cittadini in pubblico stasera, e salutare le scuole di Veru, Docana e di Grosseto Prugna. Merci d'être là. Chez les plus grands, il y a les supporters des étudiants. Quant a noi, giochiamo a trappola. Qual è Caracascaini sa trappola? Trappola, dunque, domande preparate per le squadre, poi se rispondete bene pigliate 40 punti, ma se li si sbagliano, pigliate voi 20 punti, quelli che ha scritto a domanda. Per esempio, i nostri amici di Castelluccio. Ça me fait drôle de dire ça à chaque fois. Ma sa trappola è un amico, una scimità, quantunque. Allora, c'è una trappola. Dunque, chi è l'altitudine di Torre genovese di Nonza? Quel è l'autore della tour génoise de Nonza? C'è una trappola, Dunque, quanto misura La côte de la mer. genuese di Nonza? À côté de la mer, no, è non? appena alta, no? Mica appena alta. Non. À la côté de la mer, non? Jean-François, mi domandate mica a me? Je suis pas sûr. Io conosco la trappola, che è l'altitudine di Torre genovese. T'as un'idea o no? Zéro. On n'était pas loin. Parce qu'à Nonza, il n'y a pas de tour génoise. Ce n'è una, ma di Paoli che ha fatto costruire questa torre. No, non la pigliamo mica, allez. È una bella trappola. C'était une belle trappola. C'è una Dora, ma un'amica genovese. Allez Paolo, abbiamo imparato qualcosa. 160 metri. Abbiamo imparato qualcosa. È alta 160 metri. Non è tanto alta. È abbastanza. La faites voi o faccio io? C'est à moitié bon. Come volete. Ils sont en communication, ils peuvent. Allez. On prépare le remplacement. Allora, chi è il proverbio francese che corrisponde a rombo di tira a una strappa? In francese. In francese, a rombo di tira a una strappa. Non l'ha fatto mica Sur la corde des casses. E per voi. Oui. Allora, chi dice? Mais c'est à force de tirer sur la corde des casses. A force de tirer sur la corde del cassa. Mica traduzione liderale, Ah, il faut le... Oui, a force de tirer sur la corde del cassa, oui. Proverbio che esiste. In francese. Che corrisponde a que. Le proverbe exact. Pousse pas mémé dans les orties. Cadetto, Il ne faut pas pousser mémé dans les orties. Avec une corde. Non, on l'a été mica. Non, exactement non. Non. La moumique. Eh ben, on va rester à égalité. Tant va la cruche à l'eau qu'à la fin, c'est un truc comme elle ça. se casse. Jamais de la vie. Si sciappa, mica se ne va. Ouais. Un'idea, no? Di che per tradurre, tanto a gruscia l'acqua che a vine si gassa. Ha già retta la cruche. Allez. Oh, adesso è bello sciappacapo, per chi ci sembra a parità. 80 partout. Bravi. On lascia l'inonda. Allez, giochiamo a sciappacapo. Cinq indices pour une énigme.
se trovate ciò che noi cerchiamo al primo indizio, pigliate 60 punti e poi dopo cacciamo 10 punti a ogni indizio che vediamo a un Patrizia. Cerchiamo qualche sia. Un personaggio, Sono nato in Uoggio, ma un risigawa di facimo studi che all'epoca non si parlava anche d'università. Tanto ha giudicato fino a Chicago. Un'idea. Non è più... Un'idea. 7 volte voi che avete picchiato, Un'idea. Perdite non da dire. Petro Guelfucci. No. No, non è mica No, Pedro Guelfucci ha tirato sino al Canada, mica Studenti, Chicago. chi era la vostra idea? Il di una di Zeola, ma di Cercinello. Cercinello, no, non è Michaelo. E lui ha tirato un'altra quale? Sambuguccio. Continueggio. Allora, qui mio fratelli e mie sorelle eravamo abbastanza per fare una squadra a ballo. Di yoga ballo. Ma all'epoca in corti non c'era mica stadio. E me ne sono ricordato più tardi. Allora, dai un'idea, qual è? Sambuguccio. Sambucucci, no, non è Michaelo. Un'idea ai studenti, no. Allora, un altro indizio. In Chicago non ci sono stato, troppo freddo per me. Per riuscire nella vita mi è toccato a cambiare nome e imparare il tango. Alain Juppé. Il faisait trop froid à Chicago, il est parti, il a été en Argentine, il a changé de nom et il a appris le tango. Vous conoscete? Azor vous conoscete? Un corso. Corso, Delle corso. Ah, Puggi, se tu pensi a qualche cosa. A quale? José Lucione. No, non è Michael. No. Allez, Patrizia. Giunto in Argentina, mi sono scordato le mie origini. Aveva usato gli affari e sono diventato ricchissimo. Ha ricevuto assai, ma ha aiutato di nuovo assai. Sono diventato ricco. In Argentina ha ricevuto e poi ha aiutato più di là anche qui ai miei. Tango. Sei mica un fratto. Mettete la zappere, mais bon sang, a zappio. Bonsoir. Allez, l'ultimo indizio. Da 20 punti. Quando mi era arricchito, me ne voltavo ogni tanto in corti. Ha aiutato a costruire un stadio, una maternità, una casa per i vecchi e ha anche finanziato i condotti. Dunque Santos Manfredi. Santos Manfredi. Ecco, risposta buona. A zappia, dunque. Abbiamo parlato di un stadio, Dunque, Santo Manfredi, che è nato in Uoggio nel 1867 e dunque per tutto da giovane in Argentina, in America, per America aveva 15 anni. E dopo ha fatto fortuna in Argentina, dunque ha cambiato nome e quella l'hanno chiamato Don Santos Manfredi e si sa chi ha fatto assai perché si è arricchito assai, ha costruito quella dunque sopra piazza a Orsa e Rosario, l'alleanza francese-argentina e qui in corti quando è buttato lo stadio, l'ospedale, la maternità, dunque tanto affari i condotti, ha dato assai, aveva una devisa che diceva a chi dà all'uomo impresta Dio, a chi dà i boi impresta Dio. Ecco. Dunque. Ci andate mai voi allo stadio? A correre? Allora così guarderete che lo stadio si chiama Santos Manfredi. Avete 80 punti sempre, ma sono ripassati in testa ancora 100 punti, bravi! Ma sta da giocare, adesso la finale, un quagata cieca. Bon, attenti, perché cerchiamo il titolo di una canzone, poi il nome di quella che canta, pigliate 10 punti, se la risposta è buona, è possibile sbagliare, vi facciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. Allez!
Faut la refaire, hein. È cominciata così, hein. Jo. L'anniversario di Minetta e Tavagna. C'est ça. Juan Pedro Lanfranchi che interpreta sa canzone, e poi l'anniversario di Minetta, che l'ha scritta in nous, l'anniversario di Minetta cantata di noi di Aviletta. Ecco. In Polivonia. Una meraviglia sta canzone, una meraviglia. Ci non demo, ascoltate. Mais bon. La domenica. Dunque, C'est les Beatles. Oui. She loves to yeah yeah yeah. She loves to. She loves you. To yeah yeah yeah. She loves to yeah. Ouais. Bah. Loves you. Un po' su mica pigliarla perché. You, mica tu. She loves you, mica she loves tu, yeah yeah yeah. She loves you. La conoscete quantunque questa qui? Ma she loves to yeah yeah yeah. She loves to yeah yeah yeah. A conosce noi yaourt inglese. Ascoltate. Aventura. Oh! Aventura, obsession. Je vais finir, quoi. Oui. Aventura, obsession. Avventura? Obsession. Ossessione, appigliamo, di sicuro. Qual è chi la via? Sono mica andato, Ah, si maintenant il s'y met à deux, puis. Allez, Simulecchi. un'altra. Simulecchi. Alla sorpresa generale, ascoltiamo la risposta di Joe. Euskadi Aviletta. Euskadi Aviletta. Un servo a onda, c'est ça. Bon allez, pas de titre, pas d'auteur, ma o titolo di sto film. On lascia nulla, non c'è maniera. Allora, Les bronzés qual est-ce? Fond du ski. font du ski. Les bronzés font du ski. Même là, on peut pas le piéger. Ta radio. Allora, Ditemi appena, in Castelluccio qua su mettete la musica tutta la giornata? Yeah. Tutta la giornata. non t'appunti. No, moi je dis bien battu. Non t'appunti per gli studenti, bravi, ma sono stati più forti anche 130 punti. Bella partita, bella partita. Allez, rigali per tutto il mondo. Cu Fnac Daiaccio e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica, una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. E ora di compiere, ora di salutare il pubblico di stasera e poi le nostre due belle squadre, gli studenti e gli infermieri di Castelluccio e poi Benitez, a Mesa Biantone e Patrizia Catacega. Saluto! Allez, buonasera a tutti! Da qui una stondetta, l'informazione non ta via Stella e poi noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Vai!